Volevo ucciderla. Così ai poliziotti dopo aver preso a martellate in testa la figlia 47enne Novax, da tempo a casa in smart working. Lei, la mamma 81enne, esasperata dalle continue tensioni con la figlia per le divergenti opinioni, si è giustificata così ai poliziotti, intervenuti dopo essere stati chiamati dai vicini, allarmati dalle urla disperate della figlia, riuscita a scappare dalla furia della madre fuggendo in strada sanguinante. Il fatto a Mestre, in via Bissuola, ieri pomeriggio intorno alle 14:30. E qui in via Bissuola oggi tutti parlano di questo fatto di cronaca a dir poco sconcertante, visto anche l'esito con la figlia ricoverata in rianimazione, in terapia intensiva. Comunque lei la signora la conosce? No, no, no. Penso che il Covid sicuramente non abbia contribuito all'aiuto psicologico, insomma, delle persone. Gli agenti delle volanti giunti sul posto hanno arrestato per tentato omicidio l'anziana. Cosa ne fanno in arresto? A 81 anni è già condannata di sé, poveretta. Cosa vuoi che facciano? A un'età così la metteranno in un centro specializzato, non possono mica mettere in galera una persona di quell'età. Per la mamma 81enne disposti gli arresti domiciliari, la figlia è tuttora ricoverata in prognosi riservata. Sì, è allucinante questo fatto e speriamo, è anche un problema secondo me proprio della società in cui viviamo, che molta gente è lasciata sola. Ci sono dei problemi di fondo che devono essere risolti e che sicuramente non si risolvono colpendo in testa la figlia con un martello, cioè non è una cosa che non va bene.